Ciao amici di Strano Amore Siciliano, siamo sempre nella rubrica dei video messaggio d'amore e questa sera vi voglio presentare la storia di Alessandro. Alessandro ha 24 anni e vuole fare un video messaggio d'amore alla moglie. Ciao Alessandro. Ciao, sono di Palermo, ho 24 anni, come tu hai ben detto, e niente, volevo mandare questo messaggio a mia moglie per fargli capire veramente che sono veramente innamorato. Sono venuto qua a Strano Amore Siciliano per dimostrare veramente che amo sia lei che la bambina, essendo che a volte le dice tu mi ami poco, tu di qua, tu di là, appunto per dimostrare veramente che sono davvero innamorato. Ascolta Alessandro, da quanto tempo è che sei sposato? Da 2 anni circa. Da 2 anni. Mentre da quanto tempo è che sei fidanzato, diciamo, prima del matrimonio? Sono stato 6 mesi fidanzato. 6 mesi fidanzato e poi ci siamo decisi di sposarci. È scattato il colpo di fulmine. E ci siamo sposati, appunto. Sì, sì. E niente, appunto, voglio dimostrargli veramente che... Avete una bambina? Una bambina di 3 settimane, con cui veramente divido la vita, sia con lei che con mia moglie, e quindi volevo dirle che sono veramente innamorato. Quanti anni c'ha tua moglie? 23. E come si chiama? Anna. 23 anni, si chiama Anna. Anna, sì, sì. E appunto volevo fargli capire che l'amo davvero e che in questo modo vorrei dimostrargli, vorrei fargli capire veramente che trovo un amore immenso e penso che durerà per tutta la vita. Va bene Alessandro, allora noi questa sera ti diamo la possibilità di dimostrare ai telespettatori di Strano Amore Siciliano quanto ami tua moglie. Sì. Lì c'è la telecamera, fai il videomessaggio rivolto a tua moglie. Anna, sono venuto qui appunto per dirti e dimostrarti quanto amore provo per te, sia per te che per la bambina che abbiamo concepito, e dirti appunto che spero che sia da parte mia che da parte tua non ci saranno mai mancanze e nemmeno degli affetti che potrebbero cadere. Spero che durerà per sempre e niente, ti amo. Bene amici, è stato un videomessaggio molto toccante, abbiamo sentito il videomessaggio di Alessandro che ha fatto ad Anna, sua moglie. Ok amici, ciao da Alberto e ciao da... Vi saluto, Alessandro. Ciao amici, a dopo. Oh yeah!